Tutto amicato! Tutto amicato! Tutto amicato! Tutto amicato! E sono tutti i nostri informi, le nostre legend Del primo giugno E niente Ci aspetta un gran finale di questo fantastico spettacolo di Anconero Grazie a tutti i nostri campioni che hanno partecipato a questa bellissima serata Vi invito ad accomodarvi qui con noi sul palco Nel frattempo direi di chiamare qui sul palco anche la squadra femminile Juventus Women